oh eccoci qua io voglio sapere solo una cosa allora dato che è natale giusto è natale in tutto il mondo non c'è calma e tu stai a rompicoglione no no ma lì subito qualcosa adesso comincia adesso c'è a rompicoglione già non ti sa bene ma aspetta aspetta da fiducia alle persone aspetto io già vedo l'andata e l'aria allora chiaramente a natale che si fanno le canzoni del natale le canzoni del natale no si mangia sempre a magna vabbè si fanno le canzoni del natale noi stanno le vogliamo fare in inglese perché bisogna essere un po' international tutto il mondo e io insomma anche l'italiano mi ultima ma ma smettila la parla in inglese perché non c'era una volta inglese di qui come ne avete mai visto il tempo di guerra non c'erano ma non capivo cioè approfittiamo of this moment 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 approfitta di questo momento per imparare l'inglese te lo insegno io famo una canzone semplice we wish you a merry christmas come we wish you we wish you a merry christmas a merry christmas si l'amaro che sta dall'interno no l'amaro e qui oh ci hai lasciato qui come tu coglioni iniziamo o non iniziamo sta metta a fuoco si sta metto a posto questo metto a fuoco si un pardè ma non amare lì qualcosa ma dai ammi ferdi lui è un cantante eh si è un cantante lui è un coglione sono un artista sono un artista stanno passando allora allora è 60 minuti allora io adesso ho il testo qua siete pronti ma il testo questo è il testo della canzone vai we wish you a merry christmas we wish you a merry christmas vai in che senso no christmas è natale no we wish you a merry christmas vai we wish you a merry christmas we wish you a merry christmas we wish you a merry christmas e ora c'è il cadavere con me We wish you a Merry Christmas oh quasi però la parola tua è oh si va bene va bene l'ultima parola non è oh Tommy me la fa tanta lunga e beh io non so buono no è buono We wish you a Merry Christmas va bene va bene io sento no partivo tutti e tre insieme pronti uno due tre We wish you a Merry Christmas ok bisogna dirlo tre volte e poi c'è and a happy new year vai nonno vai vai nonno vai nonno vai happy new year ma che è questo e che è questo io metto un pochino guarda le mie mani and a happy new year and a happy new year and a happy new year s'allarga no eh s'allarga e poi vai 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 guarda me guarda dammi negli occhi guarda me guarda me si si fai bello il coso ma addormenti and a happy new year and a happy new year and a happy new year e beh chi è questo nome? e che non è non è ma è facile ma è facile ma è facile perché sa parlare inglese per me che non sa parlare è difficile seguimi lettera per and vai vai ma insomma e io dà lì in inghilterra? si questi e i romano da casa and a happy new year ma quei new year dai proviamoci non amare via qualcosa però quando scappo mi capiscono io e dove non mi capiscono non ci vuoi riprovamoci insieme prima nonno we wish you a merry christmas e tu is you wish you a merry game bravo e tu? we wish you a merry christmas oh and a happy new year a happy new year a happy new year a happy new year vai tutti insieme per tre volte we wish you a merry christmas e dopo scende a happy new year finale ok? We wish you a Merry Christmas Ma che è? È la canzone Il ritmo è così Prova a fare così con la mano We wish you a Merry Christmas Vai, vai, vai We wish you a Merry Christmas Bravo, vai, vai We wish you a Merry Christmas Vai, vai We wish you a Merry Christmas Vai, vai Ma fai questo cazzo Guarda qui Guarda E manca il pezzo finale Eh sì Ma quale è il pezzo finale? Quale? We wish Oh, per me me la fa tanta lunga E non è più niente E non è più niente Toma No Amaro Cristo E non è più niente Ma non è più niente Ma non è più niente Ma non è più niente E non è più niente E non è più niente Sì, sì, canta la tua Eh, no, andiamo a cazzare però Ma che è niente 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 questo ora va a cantare a Sanremo non sono toscali ma non rompe tanta lama ma non la chiamiamo tu e la canzone dopo non ti chiamo nonna marie finimola noi tanti auguri